Ecco il becco rosso e tutto bluastro, eccolo questo è il suo verso Ecco, ecco, non è uscito, non è uscito lì da notte, il colore è pazzesco, questo sta proprio tutto fuori, dov'è rispetto alla gazzetta? A destra, tutto a destra, sto facendo una gazzetta che va benissimo No, ma tu non sai cosa sta facendo questo qui davanti Bellissimo, c'è tutto il rifletto sull'acqua Aspetta, aspetta No, è bellissimo, guarda qua, sta qua davanti, guarda, lo vedi? Sì, sì C'è proprio tutto il riflesso sopra L'ho visto Come spettacolo Eh, per me un po' Sempre che, sempre animaletti mangia Ah, roba Sì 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 Sì